È mozzafiato. Dove vedi sabbia, immagina acqua. Se ti tuffi, non raggiungi il fondo. Se ti tuffi? Sì, si chiama a nuotare. Non ti credo. Nelle ombre di Arrakis si celano molti segreti. Il più oscuro di tutti però rimane... la fine di casa Atreides. Tuo padre non credeva nella vendetta. E se Polatreides fosse ancora vivo? Hai mai sognato la tua prima cavalcata? Non cercare di impressionare. Sei coraggioso, lo sappiamo tutti. Sii semplice. Sii diretto. Senza fantasia. Ho capito. Senza fantasia. Senza fantasia. Tu non puoi perdermi, Polatreides. Abbiamo dato loro qualcosa in cui sperare. Non c'è speranza! Posso il tuo coltello schicciarsi e spezzarsi? Non c'è speranza! Non c'è speranza! Non c'è speranza!